Però quello che voglio dire è che queste crisi non nascono oggi. Vorrei ricordare, nel giugno dello scorso anno c'è stata una riunione presso il Ministero dello Sviluppo Economico proprio perché questa situazione critica già si era manifestata. Allora il tema è, dal giugno 2025, che cosa ha fatto il governo? E poi mi permetta anche di dire, qui tutti si prendono il ministro Urso, ma io quando sono stato Presidente del Consiglio, io mi sono chiamati gli amministratori delegati, i presidenti delle società, ho fatto incontri, addirittura ricordo call, telefonate notturne per lo sbalzo d'orario con amministratori che erano negli Stati Uniti, nel nord Europa, che erano perché il Presidente del Consiglio, in questo caso parliamo di una multinazionale svedese, deve far sentire alla proprietà che qui tutto il sistema Italia e quindi il Presidente del Consiglio che ritiene strategico che 1700 famiglie, non parliamo di operai perché quelle sono famiglie che vanno sul lastrico, per noi se perdiamo 1700 famiglie dove le ricollochiamo? A prendere gli stipendi che tra l'altro a 2, 3, 4 euro l'ora che questo governo neppure vuole il salario minimo? Dove li mandiamo a lavorare? Come li ricollochiamo?